Si tratta di una delle più belle zone della nostra città, il Parco Oliva, alle spalle del villaggio Peruzzo, un quartiere residenziale con villette esclusive. Ma nonostante sia uno dei quartieri più tipici della nostra città, non è esente da sporcizia dei rifiuti. Come da questo video che ci è pervenuto direttamente in redazione abbiamo potuto vedere che spesso i rifiuti non vengono ritirati, come ci confermano anche alcuni residenti del parco. Si può vedere infatti che il marciapiede è impraticabile, bisogna camminare lungo la stradella anche con il pericolo di essere investiti, oltre alle piante che invadono il marciapiede. L'altro lato di proprietà delle case popolari della via San Paolo, anche le piante non curate, invadendo la carreggiata e restringendo notevolmente il transito delle auto. Inoltre, recentemente la Italgas ha effettuato diversi lavori di metanizzazione e non si è provveduto al ripristino del manto stradale, aggravando sempre di più la condizione di viabilità già ridotta male e molto pericolosa. Pertanto noi della redazione raccogliamo le istanze dei cittadini del Parco Oliva affinché chi è preposto ad amministrare la città possa interessarsi fattivamente a risolvere le problematiche sopra evidenziate, anche perché è una zona così bella, è un peccato che sia ridotta a una strada di campagna abbandonata a se stessa. Crediamo che ci vuole molto poco per effettuare gli interventi, ma certamente molta buona volontà da parte di chi ci amministra, cosa che ultimamente non è una qualità presente nell'amministrazione attuale, pensando più all'effimero oltre che alle reali problematiche che presentano i vari quartieri della nostra città e non solo, come quelli già descritti del Parco Oliva.